Ragazzi, 27 maggio 2024, oggi bellissima pescata dorate, ne ho prese 5, 2 rilasciate perché ho voluto rilasciarle come queste due qui, quindi di una buona pezzatura. Questa è un pochino più grande, il mare mi ha ripagato. E a breve il video completo sul canale YouTube Surf Casting nel Golfo, ragazzi. Ciao! Real feelings hard to conceal. Can't imagine all the pain I feel. Give anything to hear half a breath.